Mago Silvan, sono schedato dall'Interpol. Non posso entrare. A volta rimasi chiuso in un baule, stavo per morire. L'incontro con un mago di paese a 7 anni gli fece capire quale doveva essere la sua strada. Chiuso a chiave nella mia stanzetta rifacevo esperimenti appresi sui libri antichi, recitando le formule magiche. Il mio amico, figlio del farmacista, mi procurava i componenti chimici per l'autocombustione. Una volta mi sono bruciato le sopracciglia, un'altra ho dato fuoco alla tovaglia. Racconta Aldo Savoldello, in arte Mago Silvan, al Corriere della Sera. I suoi genitori non erano proprio felicissimi. Per disperazione papà diede fuoco alla valigia in cui tenevo tutti i miei giochi e mi portò dallo psichiatra. Feci un trucchetto pure a lui. Tagliai in due una cordicella. Me la misi in bocca e la tirai fuori intera. Il professore restò a bocca aperta. Come hai fatto, caro? Sono un mago. Mi sa che hai ragione. A 18 anni il grande salto. La Pampanini mi consigliò di chiamarmi come lei, ma senza la Silvan. E così mi hanno conosciuto in tutto il mondo. A parte in Germania dove divento Silvani. 150 grandi illusioni, ma c'è stata qualche volta in cui non è andata come doveva. Eseguivo il numero della donna tagliata in 3 pezzi. La ragazza si mosse, la graffiai con la lama e lei quasi svenne. Mi fermai subito. O quando ero chiuso nel baule, ma l'assistente perse la chiave che avrebbe dovuto tenere in tasca. Dovettero chiamare un fabbro a liberarmi, stavo soffocando, me la sono vista brutta. Silvan racconta di essere schedato dall'Interpol. Non posso giocare a carte al casinò. Solo dadi e roulette. Ho giocato un anno a Las Vegas, osservando la spinta che il croupier dava alla ruota. Riuscivo a prevedere dove si sarebbe fermata la pallina. Vincevo. A Sanremo feci sparire 25 persone in diretta TV. Anna Falchi l'ho fatta levitare. Carmen Russo e Gabriella Carlucci le ho tagliate in due con la sega circolare. Raffaella Carrà si sdraiava sulle punte di 3 scimitarre. Mi raccomando, mi diceva ridendo, ma non aveva paura, la adoravo.